Mongolia c'è un periodo, cioè una festa, una celebrazione che dura molti giorni e durante questi giorni avviene la lettura di un poema epico, quindi c'è una lettura poetica continuata e mai interrotta. 중앙아시아 키르기스탄에서는 열흘 보름도 계속 이어지는 소사시가 있습니다. Anche nel Kirghizistan esiste una poesia, cioè questo poema epico che per leggerlo richiede da una settimana a 10 giorni. 아주 길고 긴 역사이죠. Ovviamente parla di una storia lunghissima. 나의 시도 좀 긴 시가 있습니다. Anche tra le mie poesie ci sono poesie molto lunghe. 그런데 그 정반대에 다른 시도 있습니다. Ma ci sono anche poesie completamente opposte, molto molto piccole. 어떤 시는 하늘로 되어 있는 시죠. Alcune poesie sono addirittura di un solo verso. 이번에 읽은 시 아주 작은 시입니다. Adesso ci prepariamo a leggervi poesie molto molto brevi. 하도 작아서 이름도 없습니다. Per tanto piccole che sono non hanno neanche un nome. 아기가 아주 금방 태어났을 때 그걸 누가 안드레아라는 이름을 짓습니까? Quando un bambino è appena nato, chi potrebbe chiamarlo Andrea? 애기가 이러지. Lo chiamano bambino, oppure piccolino, oppure cucciolo, oppure qualsiasi cosa, ma non lo chiamano per nome. 이게 그런 시인지 모릅니다. Forse queste sono poesie così. 그러나 이 세계 속에는 아주 오래된 삶이 들어있을지도 모르죠. Però forse all'interno di questi pochi versi, queste brevissime poesie, forse ci sono intere vite e interi secoli. 해가 진다 내 소원이나 살찐 보름달 아래 늑대들이 Il sole tramonta, un mio desiderio, diventare lupo sotto la grassa luna piena. 누구의 이야기로 하루를 보내다 돌아보는 길 Anche oggi ho trascorso il mio giorno come storia di qualcuno. Sulla via del ritorno gli alberi mi guardano. 너를 찾다가 너를 놓쳐버렸다. 비로소 넓은 물을 돌아다보았다. Mentre remavo ho perso un remo. Mi giro a guardare la grande distesa d'acqua. 긴 한복판을 개 두 녀석이 붙어있다. 나는 다른 길로 접어들었다. In mezzo alla strada due cani si accoppiano. Io me ne vado per un'altra strada. 소리 없어라. 땅속에 묻힌 송지
nessun suono. Nella terra la resina sepolta si trasforma in ambra. Sulla terra scende la prima neve. 이 세상에는 여기만 이루는 건데 저기 거기지. Questo mondo. Qui una farfalla che svolazza, lì la dimora di un ragno. 거미줄, 거미줄, 무슨 말이 거미줄. Sapete, no, il komijul significa la tela del ragno. Allora c'è la tela del ragno e poi c'è questa farfalla che ignara, svolazza e deve stare attenta a non avvicinarsi troppo alla tela del ragno. 나의 웃음을 또는 다음 말에 이런 그런 것이지. Rappresenta il mio sorriso o il mio pianto, no? Del giorno dopo, nel senso che se l'ho sventata sarò sorridente, se non l'avrò sventata sarò particolarmente addolorato. 고양이도 퇴화된 맹수이다. 개도 퇴화된 맹수이다. 나도 퇴화된 맹수이다. 원치에서 너무 멀리 와버렸어. 우리들이 오늘 잠깐 만나. Anche il gatto è l'involuzione di un animale selvaggio. Il cane è l'involuzione di un animale selvaggio. Anch'io sono l'involuzione di un animale selvaggio. Ci siamo allontanati troppo dalle origini del nostro oggi. Rimangono solo quisquiglie.